e anche a ti ti sei un meno rosto perché ti sei un grande gelataio e sono venito qua appunto a dimostrare che ti sei il più bravo gelataio di Venezia perché ti sei un meno rosto anche a ti non è rosto, non è rosto, non è rosto, rosto meno più, rosto più, rosto meno e rosto più